Ferruccio Carcea, un guerriero, così è stato ricordato nella serata di ieri dagli amici che insieme alla famiglia hanno voluto organizzare una fiaccolata ad una settimana dalla sua scomparsa. Prima nella parrocchia di San Francesco una santa messa a cui hanno partecipato tantissimi cittadini del quartiere che ancora una volta hanno dato un segnale di grande affetto ai genitori di Ferruccio. Tanti giovani che si sono ritrovati sul lungomare cittadino che hanno partecipato alla fiaccolata, tutti in silenzio e con l'immagine del guerriero sulle magliette. Nessuno ancora accetta che il 19enne non sia più tra noi e soprattutto dobbiamo dire che la famiglia è distrutta dal dolore. Nonostante tutto però hanno voluto essere presenti alla fiaccolata con grande dignità e chiedendo a tutti di non parlare, di non dare messaggi perché l'unico vero messaggio è che Ferruccio è sempre stato un guerriero. Amici e amiche con striscioni su cui il saluto al guerriero. Uno di questi ha commosso tutti. Certe luci, non puoi spegnerle. Il guerriero Ferruccio Carcea rimane una luce accesa perché è sempre stato nella sua grande umiltà amato da tutti. Una breve fiaccolata, volti sofferenti, giovani amici della famiglia uniti dal dolore, ma dalla voglia di dire che lotto per ciò che desidero, forse non sarò vincitore, ma resterò comunque un guerriero. Parole che lasciano un segno nel cuore di tutti. La fiaccolata è stato un momento di commozione generale. Poi sulla spiaggia sono state fatte volare in cielo le lanterne cinesi. Non si può rimanere in silenzio di fronte ad una morte così giovane e non possiamo dimenticare che Crotone è una città in cui si continua a morire di tumori. Ferruccio non aveva accettato la sua malattia e il pensiero dei genitori è stato anche quello di dedicare la fiaccolata a tutti i nostri concittadini che non sono più tra noi, uno di questi Cristian Vallone. Una serata che non sarà dimenticata, con la voglia e il desiderio di essere vicini a Marianna, la mamma di Ferruccio, e Bruno, il papà, tutti uniti per dire caro guerriero, sarai sempre nei nostri cuori.